All'hotel lungomare, bar, ristorante, pizzeria, terrazza sul mare a Branca Leone è tutta un'altra estate. Sì, un'estate ricca di novità. Nello splendido scenario, proprio di fronte al mare, le bontà dello chef, le pizze in tutti i gusti e fiumi di birra. L'accoglienza, i servizi, la cordialità. Hotel con 12 camere matrimoniali, bar, ristorante, pizzeria e piscina. Ogni sabato e domenica specialità della casa, prezzi modici e ancora feste di compleanno, ricevimenti e ogni altra ricorrenza con splendidi allestimenti all'interno o all'esterno. Hotel lungomare, bar, ristorante, pizzeria, terrazza sul mare, in località Branca Leone, via Lungomare. hrlungomare.it Telefono 340 95 53 282